Bene ragazzi, questo è il secondo episodio del Giro Trento-Bondone. Adesso facciamo Trento-Bondone, siamo qua all'inizio della strada, eccola qua. Sono 1300 metri di dislivello e 17 km, insomma un bel po' di tornanti. Penso che la conoscono tutti questa strada, una volta nella vita dovete farla, in moto, in macchina, quello che vi pare. Qua fanno le gare in salita più famose sia di macchine che di moto d'Italia. Premetto che il limite è 60, attenzione perché vi blindano. Cerchiamo di non fare, di andare tranquilli, insomma, quello che si può fare si fa, quello che non si può, ci siamo capiti. Ok, il mio numero di giri non corrisponde alla velocità, ecco, quello ve lo dico. Bene dai, allora partiamo, facciamo sta bondona perché il tempo peggiora, non vuole arrivare in cima che piove, forse ce la faccio appena appena, se no mi rovina la festa. Bene ragazzuoli, si parte. Chi non l'avesse ancora fatto lo invito a iscriversi, andare a vedere i miei video. E bene dai, le strade che mi piacciono a me sono queste. Adesso non so com'è l'asfalto perché bisognerebbe fare sempre un po' un giro di prova, ma non posso. Comunque è una delle strade più belle questa. Qua c'è tutto, c'è tutto. Testiamo un po' anche le gomme perché sono nuove. E adesso con questi rapporti ragazzi il capo è così che deve andare. 15,45. Ragazzi, comunque c'è il limite dei 60, fino ai 40 si può. Allora non voglio istigare nessuno. No. 60 è impossibile farli nei tornanti, se no cadete. Bel fresco e via. Mi raccomando, centri abitati, non fate cazzate perché vi blindano, Troppo bella questa strada, troppo bella, cazzo.
shifter, quello impennata, bello cazzo. Sta iniziando a piovere. Oh. ragazzi, il bondone finisce qui, guardate che nero che c'è su. Il bondone finisce qui, troppo bella questa strada, cazzo, ti dà sfogo proprio. C'è qua nessuno, guardate che nero che ce l'ha. Sta arrivando una mega acqua, però l'ho scampata, il mezzo è qua. Il mezzo è qua. Spero che vi sia piaciuto il video. Trento Bondone full gas. Allora full gas no, però dai, ci siamo divertiti, l'importante è quello.
spero che riesco a trasmettervi questi divertimenti, dai, il sound del mezzo. Bene, adesso facciamo un attimino di pausa, solita solfa, iscrizione, campanella, pollici in su molto importanti, pollici in su, spolliciate perché YouTube ha bisogno di pollici in su. E cosa dire? Mi preparo già ad andare in giù perché mi sa che se no prendo l'acqua, c'ho da fare un 80-90 km e forse anche 100, è meglio che vado. Ecco dai, mi raccomando, restate sintonizzati perché arriveranno altri video. Arriva il video di quel cavettino lì, quello che ho preso OBD per azzerare tutto. E bene, alla prossima ragazzi, un saluto a tutti, full gas sempre.